Anche il piccolo borghese più cieco ha ragione di averla, di tremarne, c'è un istante in cui anche egli infine vive di passione e tutta la capitale di questo povero paese è un assito di macchine, una corsa angosciata verso le antiche spese di Natale come verso una necessità risorta. Potente luce di luglio ritorna oscura questo debole crepuscolo di pace. Che non è pace. Questo conforto che è paura ridà parole al dolore. Che tace. Manda i cadaveri ancora insanguinati dei ragazzi che hai illuminato, potente, che vengono qui. Che vengono qui tra questi riconsolati ben pensanti, tra questa dimentica gente che vengono con dietro il pochi erore di piazze, fatte campi di battaglia o cimiteri, tra queste ciniche chiese dove la razza dei servi torna, torna alla sua viltà di ieri.